Dopo tutte le lettere che ci siamo scritti, ti va se ci vediamo? Comunque io sono Alessandro. Anna. Ma tu sai quanto è grande l'oceano? Fino alla fine del mondo. Andiamoci. Ti immaginavo proprio così, sai? Come l'ultima volta che ci siamo visti. Anna. Molto bello vederti. Tutti questi anni che ci siamo scritti senza vederci mai. Abbiamo fatto qualcosa di così. Mostro. Che bella quella ragazza lì. Non te la meriti mica. Che c'è? Mi sento osservata. Tranquilla. Non ci guarda nessuno. Cominciamo tutto da capo un'altra volta. Perché non ne facciamo un altro? Sì, è un altro figlio. Che cosa speri veramente? Io molli tutto, la mia vita, mio marito, per te? Io c'ero vent'anni fa. E ci sono ora. Io ho bisogno di te. Non so neanche bene chi sei. Lo sai meglio di chiunque altro. Chi sei? Che senso ha desiderare che una cosa accada? Se desideri davvero qualcosa... Dove che non era un altro figlio di te. Devi farla accadere. Cia, cia, cia... Do, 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 do... Cibo, cibo, cibo... Do, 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 do... Grazie a tutti.